Voglio vincere la corona io Ma se perdiamo, perdiamo tutto, non ci da nulla Ma sentate, devo... un attimo Che è successo? Ma hai sentito? Ho sentito solo io? No, sei rotta Anna Hanno rapito Anna, voglio vedere Perché? Anna è venuta da me a abbracciare Ma che cazzo vuoi? Perché? L'hanno scritta in chat Perché? Ma che è la cina? Che carino, quello di cina